io e la mia lea scusa se la mia lea si è arrivato con due bottiglie io e la mia lea a questo punto forse se tu avessi una bottiglia e un tappo potreste essere io e la mia lea è una cosa che potrebbe dirmi se aspetta adesso stefano vi fa di un buggy e voi vi prendete a pugni 3 2 1 vai no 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 il mio mito donna no well no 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 i dice così il mio il mio mito e toky bravo pardon non no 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 il mio mito è toky, che è il pembeio credo che occupiamo? Tobi ... come quando vi inserisci un spazio! Sì, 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 lo agganci, eh, dai, lo vieni, dai, lo vieni, dai, lo vieni, dai, mi raccomando. La musica, musica sexy, ragazzi. La musica sexy. Ecco, salotto dove è una bella donna. Aspetta, allora, questo qui è il cappello. Come ne chiamano il cuore? Vieni, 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 vieni. Allora, a questo punto c'è sempre qualcuno che fa le condone. Stavamo rivestando. Chiudi, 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 insomma. Mettiamo sul cappello e poi tu lo mangi, ok? Eh, mettetele un po' o sennò fa sì. Prendi la mentalezza, mettetele qualcuna in bambini. Aspetta, allora, questo qui è il cappello, come ne chiamano il cuore? Mi scusi, non mi giri il sedere E buon divertimento E buon divertimento E buon divertimento